Eravamo rimasti a pagina 192. Prima si è lamentato giustamente degli ancora troppi ostacoli normativi e burocratico-amministrativi che frenano il dinamismo imprenditoriale. Poi ha sostenuto che il testo licenziato dal Senato non mi piace perché è sbagliato. Il limite minimale di 500 miliardi di lire di fatturato per far intervenire in un'operazione l'autorità antitrust, garante della concorrenza. Ciò ha fatto venire in mente a qualche partecipante che forse occorrerebbe il criterio della percentuale di quota del mercato per far intervenire l'autorità antitrust, un meccanismo analogo a quelli usati a Londra o a Washington, che potrebbe essere molto penoso per i grossi oligopolisti italiani. Abete invece vorrebbe poche regole semplici, valide per tutti gli operatori pubblici e privati, senza deroghe ed eccezioni. Ha suonato il campanello d'allarme anche sulla discrezionalità politica che potrebbe verificarsi. Michele Viscardi, presidente democristiano della commissione che sta esaminando la legge alla Camera, ha risposto che la discrezionalità politica non si traduce in abuso sull'economia se c'è un quadro normativo chiaro e completo. Ma poi è intervenuto con una tesi originale Carlo Scognamiglio, rettore dell'Università Lewis, già campione del mondo nel sollevamento pesi e parente della famiglia Agnelli. Ha sposato la figlia di Susanna Agnelli, Delfina Rattazzi. Avete capito il sollevatore di pesi? La legge sulla concorrenza, ha sostenuto Scognamiglio, non serve a promuovere la concorrenza ma solo a limitarla. Nel sentire queste parole Viscardi ha alzato le sopracciglia e così pure il ministro dell'industria Adolfo Battaglia, anche lui presente a Milano. In realtà Scognamiglio aveva già sostenuto la tesi assai originale quando ha scritto nel suo libro Come guidare l'Italia nel 2000, coautore Gianni De Michelis, che, contrariamente a un'opinione diffusa, la linea seguita dal Parlamento e dai governi italiani in materia di politica della concorrenza è stata almeno dal dopoguerra ad oggi chiara e perfettamente coerente. Aveva in quel libro recitato anche il ritornello degli industriali. Il luogo giusto per la regolamentazione della concorrenza nel maggior numero dei casi è la CE. Questa è infatti una delle tesi preferite dagli industriali. Non c'è bisogno di una legge in Italia perché ci appoggiamo alle regole di Bruxelles. Ed è anche il modo migliore di attaccare la legge a Roma. Al convegno milanese il colpo di grazia viene però dal duro amministratore delegato della Ferruzzi Finanziaria, caratterizzato da un perenne mozzicone di sigaro in bocca. Giuseppe Garofano, 55enne di Teramo. Parla del rischio di una legge antistorica e aggiunge che la minaccia è che le istituzioni antitrust diventino il più potente strumento nelle mani di quelli che vogliono sovvertire la concorrenza, che la legislazione antimonopolistica divenga uno strumento di squilibrio del mercato a favore degli uni, ad esempio le imprese pubbliche, e a danno degli altri, oppure un mezzo per consentire al potere politico di acquistare nuovi spazi di intervento. Ragionevole la paura per quello che potrebbero fare i politici, hanno commentato i partecipanti, ma non sembra che il gruppo per cui Garofano lavora sia proprio vittima di squilibri, visto il favorevole contratto per l'Enimont e il decreto legge sugli sgravi fiscali per la Montedison. Garofano però sembra ormai deciso a lasciarsi andare, propone come membri dell'alta autorità che deve regolare gli industriali e i rappresentanti degli industriali stessi. Segue Innocenzo Cipolletta, vice direttore generale della Confindustria e lobbista più eloquente, che conforta un po' tutti quando dichiara la legge un male necessario.
ma poi diventa ultra generoso a parole quando assicura la disponibilità della Confindustria a non sparare su tutti i fronti per affondare la legge, ma solo a proporre dei suggerimenti. Il ministro Battaglia si alza in piedi, si rimuove qualche freccia dalla schiena e sorveglia i confindustriali in aula. Spiega di non essere nemmeno lui convinto di tutti gli aspetti della legge, ma sottolinea che la normativa antitrust è l'unico passo avanti rispetto al sistema che si è via via stratificato. Un sistema fatto di vincoli e controlli. Ricorda Scognamiglio che non è certo una legge che ostacola le concentrazioni. E nota che la legge antitrust all'italiana non ha nulla a che vedere con il severo Sherman Act americano. Non approvarla sarebbe un passo indietro, una sconfitta storica. Detto da Battaglia che non è per niente un estremista, ma un repubblicano pacato, il messaggio sembra chiaro. Ed egli aggiunge con un po' di ironia: si sarebbe ciechi e un po' matti se si pensasse che questa legge non sia necessaria. Più netta la posizione del democristiano Viscardi, che paragona l'autorevole banda di Confindustriali a Milano a un gruppo di giapponesi nella giungla ai quali non è stato comunicato che la guerra è finita. I giapponesi tornano spesso per all'attacco e la loro carta più plausibile viene giocata quando insistono sulla concorrenza in termini europei e non domestici. Visto da lontano, il caso italiano non sembra però così riduttivo. Per esempio, in una lunga inchiesta sul futuro del capitalismo in Europa, pubblicata nell'estate dell'89 dal Financial Times, Guy de Jonquière, l'International Business Editor del quotidiano londinese, ha ricordato le debolezze del capitalismo italiano alla vigilia degli anni 90 e fra esse l'assenza di una politica efficace sulla competizione, che ha permesso ai gruppi più larghi di acquisire un vasto controllo, alcuni critici direbbero eccessivo, su grandi settori dell'industria nazionale. La mancanza di limiti stabiliti attraverso la regolamentazione, ha concluso de Jonquière, ha forse creato una concentrazione di potere economico non sano, incoraggiando questi gruppi a dare priorità al consolidamento delle loro posizioni sul mercato domestico invece di seguire una politica più orientata verso l'internazionalizzazione. Ma in Italia non è questo l'argomento avanzato nei dibattiti. Si vedono le cose in un'altra maniera, è altro che matti e ciechi o giapponesi nella giungla. Le voci contro la legge antitrust hanno un'autorevolezza di spicco. Persino nel Consiglio dei Ministri si trovano simpatizzanti della linea confindustriale. Insomma, nell'Italia dell'89 c'è curiosamente quasi un rigurgito antiriformista. E gli antiriformisti non vogliono solo tamponare la legge antitrust, ma vogliono addirittura far decadere l'articolo che sancisce la separatezza fra industria e banche. Chi ha paura delle riforme? Arriva la cura Carli, strillava alla fine di luglio dell'89 il titolo di prima pagina della Repubblica di Scalfari. Caratteri cubitali per il 75enne ministro del tesoro bresciano. Grande amico dei grandi torinesi. Veterano non solo della Banca d'Italia, ma anche della Confindustria. Strano quanti modi ci sono di vedere la stessa persona. Lo stesso giorno che Scalfari fungeva da modulo vettore per l'astronave Carli, l'Economist a Londra valutava un po' diversamente la nomina del neoministro del Tesoro. Prima di diventare presidente del Consiglio, ricorda il prestigioso settimanale inglese, Giulio Andreotti ha fatto di tutto per scalzare l'autorità del suo nemico Ciriaco De Mita. Scusate. E hanno fatto di De Mita il bersaglio principale, gli amici di Andreotti della stampa cattolica di destra, anche criticandolo per essere stato troppo debole davanti agli interessi del big business. Ma ormai che De Mita è stato accompagnato alla porta, il signor Andreotti ha onorato i circoli degli affari più potenti.
invitando Guido Carli, un ex governatore della Banca d'Italia e membro del consiglio d'amministrazione della Fiat, nel suo consiglio dei ministri. Nessuno dubita delle grosse capacità professionali di Guido Carli, nessuno naturalmente deve accusare Carli di essere fazioso e nessuno, come ha ricordato Cesare Romiti quando nell'inverno dell'89 ne difendeva l'onore, deve dubitare dell'indipendenza di giudizio di uomini dell'integrità di Guido Carli.